Ciao, sono Bruno Saliva ed il mio sponsor ufficiale è Napoletana Caffè. Salutiamo con affetto la linea d'abbigliamento Fly Down di Fabio Cozzolino. Buona Mavericks a tutti! Ciao, sono Sasaro Ucino. Ciao, sono Giorgio Catunan. Il nostro sponsor è CR7. Una nota linea d'abbigliamento. Buona Mavericks a tutti! Grazie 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 a tutti!